ti devo dire un segreto bello o brutto qui è dove ti ho visto la prima volta davvero in questo parco su quella panchina lì si lavoravo in uno studio qua vicino si avevi un libro sulla felicità alende bottò un'architettura e felicità lo so l'ho sbirciato e mi ricordo che ho pensato quella lì è la donna più bella che io abbia mai visto e quindi il giorno dopo sono tornato sperando di ritrovarti ed eri ancora lì e quello dopo ancora e quello dopo anche detto così è un po' da maniaco lo sai amore si ma perché non ti sei mai avvicinato non lo so all'inizio mi andava così scusa ma perché me lo dici adesso? quando te lo devo dire? nell'esatto momento in cui ti è venuto in mente l'arresti preferita? non lo so ma forse si lo facciamo un figlio? ti è venuto in mente ora? quando lo facciamo? adesso qui sulla panchina quando? quando vogliamo lo facciamo quando vogliamo un figlio quando mi hai amato per la prima volta io ho troppo